Forte e gentile, eri, macerie, sei, resta solo polvere, case, cose, uomini, il tuo cuore è tremato e si è distrutto, il tuo monte si è ribellato e ha distrutto, dalla sua vetta il gran sasso aveva già visto, tanto, troppo, disfatte e uomini di malaffare, allora, allora ha inghiottito tutti e tutto, buoni e cattivi, mura antiche e nuove, basta, basta Abruzzo malato, attuonato, torna, torna forte e gentile, ti prego, Abruzzo mio.